Ciao Vez, se guardi anche i vlog e o siamo collegati anche su Instagram, questo video non è una sorpresa. Ho deciso di tentare un altro quadro di Bob Ross. Un altro perché il primo è stato il tutto sommato di successo tentativo di Natale scorso. E mi chiedo se questo video non dimostrerà la teoria, ecco, della fortuna del principiante. Abbiamo votato su quale fosse il quadro da tentare di riprodurre, ha vinto Sunset Aglow, che secondo me è difficilissimo. Questa è la seconda volta che dipingo con i colori ad olio, perché dall'anno scorso non mi è più capitato. Ho cercato di imparare dai miei errori e quindi ne ho fatti di nuovi. Per esempio, non ho comprato una tela giusta come quella dell'anno scorso, questa è quella di cartoncino, è presente? Io spero che vada bene lo stesso. E poi ho fatto dei post-it su cui mi sono scritta alcuni dei nomi dei colori, quelli che ho paura di confondere, perché di nuovo l'anno scorso questo era stato un po' un momentaccio. Mi sembra fosse tra Phthalo Blue e Prussian Blue. Insomma, vorrei essere in grado di distinguerli. Quando ti capita una sovrumana botta di culo, come quella dell'anno scorso, secondo me è molto poco saggio ritentare. Ma proviamo! Ho guardato il video una volta qualche giorno fa, quando l'ho candidato come possibile. È sporca. Vabbè, non sarà un problema, no? Dici che è foreshadowing? Vabbè, dicevo, ho guardato il video una volta qualche giorno fa. E non mi ricordo quanto knife ci sia da usare, perché questo oggetto è il mio più grande nemico, cioè io non sono in grado. Ah, l'etichetta fuori. Ah, ok. È meglio. Aspetta che mi giro un po'. Naturalmente il problema di avere un precedente che tutto sommato è andato bene fa sì che adesso io stia cercando, quasi anche a livello di superstizione, di fare tutto come avevo fatto l'altra volta. Allora, comunque la prima cosa che devo fare è passare il liquid white dappertutto e so che non lo devo diluire. Lo so perché ho fatto la cagata l'anno scorso. Ho sempre quello del kit di Bob Ross, perché tra l'attrezzatura che avevo comprato l'anno scorso c'era sto kit base con la sua ricetta segreta del liquid white. Ma cioè, quindi non lo devo diluire, no? Lo agito, però mi viene da dire. È il primo passaggio, devo solo metterci del bianco. Ce la posso fare. Beh, intanto si muove molto di più di quell'altra. Non so se sia la scatola, forse è il problema della scatola. Ed è storto. Aspetta. Finché non è ancora tardi. Cacciù si è seduta su questa scatola, per quello è tutta deformata. Non è la stessa che ho usato l'anno scorso, questa. Vedi? Vedi? La vedi tutta la tela, sì. Pensa che culo. Bene, ci sono già schizzi di bianco un po' dappertutto. Allora, adesso voglio mettermi i colori sulla tavolozza nello stesso ordine in cui ce li ha Bob. Com'è? Così? No. No. Allora, così. I thought today we'd do a painting that just has a lot of color in it, one that'll make you feel good inside. Ma secondo te è in orizzontale la sua? Soprattutto, cioè, questo sarà 18 e questo sarà 24, no? Adesso dico una cosa tremenda, cioè, vabbè, sap green. No, no, sì. Quanto ne hai? Un po'. No. What the heck? Sì, poi ha quel rosso col nome strano, Alizarin Crimson, Van Dyke Brown, e ci metto il post-it, che non durerà. Dark Sienna. Anzi, sai cosa faccio? Mi metto l'ordine in cui sono qua sotto. Uno, due, Phthalo Blue. Forse non era una buona idea metterlo proprio qua. Vabbè. Prussian Blue, il nero, Dark Sienna, quindi Prussian Blue, Black, Dark Sienna, Van Dyke Brown. E poi mi servono quei tre colori spaventosi, che sono il Bright Red. No! Questo non è bright red. Scusa, non è rosso, Vez. Vabbè. Quello doveva essere lì in mezzo. Sì. Ok, almeno so che colore
cosa, soprattutto quassù. No? Come sempre, facciamo errori nuovi. Let's do it. We'll start with our little tiny 2-inch brush today. Non è lo stesso colore, Bob! Oh, eppure questo è l'indianiello. Va bene, va bene. Ah, è più o meno lo stesso colore. No, c'è un pelo del pennello, non posso. Ok. A little bit of yellow ochre. Just right into it. Don't even have to clean the brush. A little yellow ochre, it's sort of a golden color. Adesso scusami, sai, Bob, però questo non è il tuo stesso bright red. Ma non è che vanno mescolati? No, è un tubo, cioè, cosa dovevo fare? Cioè, se così fosse dovreste scriverlo molto grande. Metti che capita in mano a un'inetta come me. Allora, quindi, con un po' di... E questo quando è successo? Non c'è problema. Ne ho un altro. Va bene, ok? Allora... Sai che non so se ho messo abbastanza bianco sotto. Sai che forse è meglio se altrove ne aggiungo di più di liquid white, perché qua non è mica andata liscia. Aspetta un momento, vabbè. Sti peli dei pennelli mi tireranno scema. Ho preso questo, che è lo stesso pennello dell'anno scorso. Vedi che non si sfuma bene come l'altro? Ah, devo insistere un po'. Mi è venuto un altro dubbio tremendo. C'è tutto l'olio del colore sulla tavolozza. Non è che li rende più secchi aver usato il legno? Sono io che mi sto trovando delle scuse. Come al solito, questo è il primo passaggio e già ci sto mettendo 600 anni. Let's use a lavender color. Ah sì, questo è pericolosissimo di operazione. Ma non ha cambiato pennello. Ok, aspetta, lo pulisco un filo. Ma io ho anche questo. Secondo te, se questo lo rifaccio un filo, appena appena... È esattamente lo stesso colore. Questa cosa non ha senso. Vabbè, allora si vede che quello è veramente bright red e io non so. Ok, fine. Allora, la cosa spaventosa che fa adesso è di fare phthalo blue e il rosso. Io l'ho già visto il video, quindi me lo ricordo. Per fare un color lavanda. Questo è un dettaglio veramente super scary. Allora, io non lo so se è lavanda, però... A me sembra marrone, ma... Bob, senti, io mi fido di te ciecamente. E ho altre tre tele, ok? Now then, I just want to sort of dance this around a little bit. Just let it play and bounce. Sì, sì. È veramente lavanda! Cioè, è viola quantomeno. Ok, allora, bounce around. Da, da, da. È più blu che rosso. Fammi prendere dell'altro rosso. Molto bene. Cioè, insomma. Here and there and here. Doesn't matter. There we are. Gorgeous colors. È bellissimo. Come sempre, non il quadro, farlo. Posso dire che a occhio non mi sembra che stia venendo come il primo. Non so se sia una profezia autoavverante. Maybe I'll touch a little phthalo blue and just hit it here and there up toward the top. Ok, anche questo me lo ricordo. Ha detto di andare con il blu verso la cima e di non avvicinarsi al giallo perché sennò viene tutto verde. E questo è quel grado di color theory a cui persino io arrivo. Then we'll wash the brush. Oh no! Allora, devo lavare il pennello. Aspetta, eh. Ho pensato a una cosa con cui simulare il bacchetto contro cui lui sbatacchia il pennello e dice di beat the devil out of it. Cioè, ho pensato che io lo intingo di qua e poi lo sbatacchio in un barattolo vuoto. È divertente, è vero? Non so se abbia funzionato molto, però. Let's begin blending these colors together. Il pennello pulito e asciutto devo mescolare questo. Vado, eh? It's not working. In layman terms, that's called laziness. Io non mi fido del mio pennello, aspetta che ci provo con uno proprio asciutto. Che mi ricordo che l'anno scorso c'era stato il momento miracolo. Vediamo se si ripropone. Non proprio, perché questo pennello fa schifo.
Dai e dai, insomma, che cosa dici? Mi sembra solo una sequenza di patacche per adesso. Cioè, non c'è veramente una sfumatura tra questi due. Bob! Forse devo solo insistere. Basta. Poi magari ritocchiamo dopo. Let's have a big cloud. Ah sì, mi ricordo, qua ci mette un pochino di rosso. Ma un filo di rosso, quello vero, non quello... questo. For that, I'm gonna go into the titanium white. Fermi tutti, titanium white, non ce l'ho mica messo qua. Aspetta un momento che faccio un piattino. E poi ci devo intingere questo molto. Non è liquido quanto pensavo. Ok, e poi ci devo mettere una puntina di rosso, vero Bob? Così? Ok. Put a little bright red with it. Shoot, let's make a firecracker, sparkler. Big old cloud right up in here. It just sort of floats around, has a good time all day. You know, clouds are one of the freest things in nature, I believe. Sembra una palma. Have fun wherever you want. Notice I'm not covering up all this nice yellow color. I want some of it to show through the cloud. There, blend the base of that out a little bit. No, aspettami, aspettami. Aspetta, aspetta. Qua è un macello il mio, aspetta. Qua c'è una palma. Che non c'entra. Ok, allora adesso secondo te cosa devo fare? Gentle, gentle, gentle. Barely touching. Just caress the canvas a little. There we go. Devo accarezzare appena la tela. There they go. There they go. It's up to you. Up to you. All right. Ma com'è possibile che a te vengano le nuvole? Cioè, un attimo tocchi la tela e sono delle nuvole vere. A me sembra che si sia ribaltato un barattolo. Questo poi è terribile, questo pezzo qua. Uff. Something like that. Wherever. Wherever. I get carried away sometimes. No, ma sta nuvola è orrenda. Cioè, la mia nuvola è una roba che non si guarda. Cioè, non me la sento di passare direttamente al passaggio successivo se questo è così tremendo. Facciamo di sì. Allora, adesso devo prendere un fan brush. Dovrò pulire però, aspetta che lo pulisco. Molto bene, cosa devo prendere? Thalo blue, lizard crimson. I don't have fan brush here. Il lavanda. There. Lui gira sto pennello, quindi lo tiene piatto e poi gira. Ho capito bene. Oh, ok. È stato come... buttarsi in un lago gelido, cioè che a un certo momento vai e buona. Now then, just softly, softly blend this a little. All right. Let these things happen. Let them happen. Like that darkness. There. Something about like that. Oh no, il knife! Del bianco puro. Devo metterne ancora un po' sul piattino. Allora, prima questo, adesso lo guardo e vedo lui cosa fa. Maybe. In our world, maybe the sun lives right behind that big cloud there. Non riesco neanche a prenderlo dal piattino, cioè siamo messi così. Allora, lui ha detto che preme la pittura nella tela, facendo un punto più chiaro. Ok, vado, vado, vado. Non sta succedendo niente di quello che succede a Bob. E se vado col dito? Lui ha detto che si può usare anche il dito. You could take your finger or you could take a brush. Vamo là. Because we don't make mistakes. There. See there, just blend it all together. Lo devo sfumare fino al rosso, cioè nel suo arriva fino al rosso. In modo che faccia in pratica un pezzetto più chiaro. No, vabbè, ma è bellissimo. Cioè, a parte le nuvole, specie la nuvola dietro, mi fa cagare. Questa viola qua davanti un filo meno. Jumps right out at you. That's what we're looking for. No, è bellissimo. Aspetta che si scarica. Oops, sorry. There. Let's paint in. Maybe the indication of just a happy cloud that lives right here. Very soft. Very soft. I have never seen a squirrel this big.
This is called a sì, fox squirrel. Guarda il pelsetto col suo scoiattolo. He's as big as a small kitty cat. And very docile. He won't go away. He's sort of like one of my squirrels that I have. All right. But isn't that a dynamite sky? Il tuo è un dynamite sky, il mio meno. Speriamo che ci siano un sacco di happy little trees davanti. There. I'm gonna just put that right down in here. Ok. Allora, devo fare quindi tutto il sotto lilla. Oops. È molto più rosso quello. There. Oh, ma io non ce la posso fare. Sarà questo più o meno. Adesso poi ridiamo perché devo fare una montagna col coltello. Ho preso un rollino qua. This little mountain, he lives way back here, almost to the edge of nowhere. There, we just drop him on. Aspetta. Ma perché lo gratto via? Cos'era quello? Un pennello. Allora adesso devo prendere il blender e fare cosa? And then just blend the base of it out. Ho tutti i pennelli sudici. Io devo blend più della base, Bob, va bene uguale. Quiet little mountain. Quiet little dude. He lives way out there. Adesso scusami però. Cioè lo so che lui è Bob Ross. Io non ho sfumato la roba per bene lì in mezzo. E neanche qua di fianco. Quindi forse adesso lo faccio. Meglio, no? Cosa dici? Invece qua non so perché a lui arriva fin lì il rosso. Quindi vediamo se posso fare un pasticcio mortale. Attenzione, Vez, che il miracolo del pennello secco si sta ripetendo. No, vabbè, ma è una roba incredibile. Come sempre, forse non l'ho detto all'inizio, ma se sei un'esperta di colori ad olio, perdona le minchiate che sicuramente sto facendo io, o magari i problemi che per te sono assolutamente ovvi e io non capisco. Tipo, ah, ma perché mi sta succedendo questo e tu stai urlando allo schermo perché lo sai? No! That's it, non dir niente che forse l'abbiamo portata a casa, in qualche modo. Però il coltello è imprevedibile, cioè perché stavolta ci riesco? A cavaldonato. Ok, dimmi Bob. Cut off our little roll of paint. It should live right on the edge of your knife. Then we go up here, and here's a mountain. I don't want it to get too big. Oh God, un'altra mega montagna. Allora, con del nero, che il nero è il terzo, quindi questo. È evidente che anche la tavolozza io non la so usare, va bene. Ma è grigio, Bob, va bene? No, forse ci metto dell'altro nero. Qual è il nero? Questo. Oh, ok. Forse così è scuro abbastanza. Che è terrificante per me, però va bene. Lo pulisco meglio. Prendo un rollino di questo sul bordo e faccio una montagna, va più in alto dell'altra, fa vedere. I like to paint big mountains and I sort of have to physically restrain myself sometimes. There. I do like to paint mountains though. He's just one of the most dynamite mountain painters. No, che tesoro! Come fai a portarlo giù di qua? Strisce e basta? A me non succede! There we go. Devo tenerlo molto più piatto. There goes. Siamo arrivati in quella fase in cui, scusami Vez, non sto parlando molto. Beh, senti, secondo me è meglio della casa, se non altro, no? La casa obiettivamente era orrenda. Sto parlando sempre del quadro precedente. Comunque io questo lo sto trovando mille volte più difficile dell'altro, eh? Sono io. Tell you what, let's put a little bit of highlight. I use a little bit of that bright red, little white. I don't want much highlight, just enough. Okay. There it goes. So. Yes. There it goes. That's certo.
ma io non ho capito. Ah, così? Forse, per di qua. O no? Forse no. Aspetta un momento, va. E se ci provo con un pennello? Mi sembra un pochino meglio, cosa dici? Basta, Fede, questo è un miracolo. Non toccarlo più, ferma. Right there. Allora, aspetta, una collina qua. Just touch, pull down. See? And then go gently across. And we have instant reflections. And we'll just put in a happy little water line. Oddio, aspetta, ho perso il coltello. È sparito. Allora, happy little water line. Ce la posso fare, ce la faccio. Allora, per così, a metà tra questi due. Sì. Let's have some fun. You know me. I like trees. Let's make a tree. I like trees. Sai che non mi fa orrore? No, io che ho sonno. Può essere. Let's make a tree. Let's. Ok. Allora, un fan brush. Quanto è grande quello che usi tu? L'arpetta. Molto. Cioè, non so se mi fido a usare questo, però. No. Userò questo. Maybe there's a little tree. Happy little tree. And he lives right there. Che cos'è quello? Quando è successo? Sicuramente adesso. Times are rough. Just take the brush and pull straight down. Go across. Instant reflections. Ma questa non è la stessa collina. Lui ne aveva fatto un'altra di colline. Crap! Aspetta, va là. Ish. Big one. Oh mamma mia. Can I have one big tree? There. There we go. Big old tree. Big strong tree. He lives right up here. And all we're doing right now is it's just putting on the background color. We'll come along with you. Tipo, io ho fatto 6 rami, lui ha fatto 14 alberi, una foresta, qualche animale, ok. Ma sai che quest'albero non è venuto orribile? Mi sembra. Vediamo se riesco a rovinarlo. Too many brushes going today. You? Io coi bushes faccio particolarmente schifo. Tutto molto delicato e gentile come procedimento il mio. È unto dappertutto. Dopo aver violentemente pugnalato la tela in siffatta maniera. There, I'm just looking for a little highlight color, but I want it to be mostly of a lavender hue. Allora, un po' di highlights con lavanda chiaro. Non è orrendo, Matt! I'm gonna take a little sap green, a little yellow, a little yellow ochre. This is cat yellow. Okay. Allora, sap green e poi ridimmi. A little yellow. Yellow ochre. Ma come fa a mescolare i colori? Cioè, io ci metto 16 anni a capire cosa mi serve per arrivare qui. Ah sì, devo fare quella collinetta lì. Yeah, it's never gonna happen. Some little highlights. Same thing over here. Poi devo riprendere il malefico coltello. Dove sei? Allora, devo fare il bordo a questa specie di isoletta. Tutta? A little indication of some water line, right? Okay. A little bit of highlight on some of these trees. Just enough so you know there's a little green over here too. There's a little bit. There's a little bit. Nah. Darker down here toward the base. Maybe we'll have a little path right there. Da dove? Da qua? Così.
All right. Take a little bit of that green color. I hope you try it because you'll like it. I did. Pensa se mi cade a faccia in giù. I've certainly enjoyed our time together. And I hope you try this one. From all of us here, I'd like to wish you happy painting and God bless, my friend. Bye. Ah, Bob. Secondo me in questo video si è visto che avevo fatto tardi, cioè che a un certo momento doveva chiuderlo. E forse in realtà dovrei fare così anch'io. Vabbè, allora, storicamente questi spigoli qua sono orrendi. Lo so che storicamente è solo su due tentativi, però... Ok. Sì! Cioè, non è che si somiglino proprio tanto. Aspetta che vado a lavarmi le mani. Non siamo proprio molto simili, né? Vediamo se riesco a rovinare tutto adesso. La nuvola bianca secondo me è tremenda. Quella viola leggermente meno. La sfumatura qua poteva andare peggio, ma anche meglio. Gli alberi... insomma, cioè, allora... nessun aspetto di questo quadro è un trionfo. Però da lontano... no? Tipo, guardami da lontano. E ci ho messo 3 ore. L'altra volta 4. Quindi non so se sia un bene. Spero che sia stato divertente. Ho fatto del mio meglio. Parte comunicazione di servizio. Domenica a partire dalle 22 c'è la visione collettiva di Zodiac, che è il film del GDV. Se vuoi essere perfettamente sincronizzato con noi e chiacchierare durante la visione, c'è il link anche alla chat dedicata nel box insieme a tutti gli altri link utili. E basta, ti abbraccio, grazie infinite se sei arrivata fin qua in questo video. Scusami se ho massacrato l'arte di Bob Ross. Ti abbraccio e se ti va ci vediamo al prossimo video. Ciao!